Continua il successo di Marco Di Meco, artista abruzzese, flautista di estrazione classica contemporanea, che nei giorni scorsi ha presentato ufficialmente il suo nuovo CD, Lucilla, album che ha in sé elementi melodici e ritmici filtrati da un approccio jazz, 9 brani che hanno legami con alcuni luoghi d'Abruzzo. E oggi si sono combinate due primavere, tra virgolette, perché la giornata internazionale del jazz, una musica che di per sé vuol dire libertà, che ha voluto dire libertà per i neri d'America e per tutte, diciamo, quelle popolazioni, anche quelle di oggi, molto spesso utilizzano questa musica per evadere da restrizioni sociali, e a Teramo perché l'etichetta e la White Sound Musicomania, molto presente nel territorio, che vanta un catalogo, diciamo, molto ampio e molto apprezzato di jazzisti italiani, e che ha voluto, diciamo, sposare questa mia ricerca artistica con questi album. Siamo arrivati al terzo lavoro e sono molto soddisfatto. Il gruppo è lo stesso dei precedenti lavori discografici, una formazione che vede giovanissimi e riconosciuti talenti del jazz, tutti abruzzesi. Quello che poteva essere diciamo, l'idea di società più antica in Italia, io l'ho collegata all'Impero Romano, infatti Lucilla è un nome di quel periodo là, e si sposa bene con la complessità ritmica e melodica di questo brano, che dà il titolo a questo mio ultimo lavoro discografico.